Quinta corsa, Tris Quarte, quinte nazionale di giornata, premio Quality Network. Sono in 14 cavalli di 4 anni al via, che vanno a disporsi dietro le ali del mezzo meccanico per affrontare i 2060 metri del percorso. 1 Butterfly Horse, 2 Benjamin Bru, 3 Benny Trio, 4 Big Ben dei Greppi, 5 Bizzante Bar, 6 Buzz Stecca. In seconda fila 7 Boato di No, 8 Battisti Griff, 9 Brigitte GSO, 10 Banana Rama Jet, 11 Bacco Bacciò, 12 Betta Indal. In terza fila 13 Buena Suerte B, 14 Barba Blu. Cavalli che sono bene a rete quelli della prima fila, la seconda che ha perso qualche lunghezina. E si parte con la velocità da parte di Buzz Stecca, che schizza al comando dal 6 nei confronti di Butterfly Horse, che difende la seconda posizione alla corda. Insiste intanto al largo anche Benny Trio, che cerca di trovare posto lungo i birilli. Butterfly Horse però glielo impedisce. Dopo 200 metri passati in 14,9 si viene al passaggio davanti alle tribune con in vantaggio Buzz Stecca nei confronti di Butterfly Horse. Risale in terza ruota e va allo scoperto Bacco Bacciò, mentre in seconda pariglia così si trova Benny Trio a precedere Bizzante Bar, quindi Barba Blu che già in quarta pariglia esterna. Ha sbagliato Banana Rama Jet, 29,9 per i primi 400 metri di corsa. In vantaggio Buzz Stecca nei confronti di Butterfly Horse, di Benjamin Bru lungo la corda, quindi ancora di Battisti Griff che è quarto di dentro. Al largo c'è sempre Bacco Bacciò che si trascina Benny Trio, Bizzante Bar, Barba Blu, quindi ancora Betta Indal alla retroguardia e Buena Suerte B. Il primo giro passato in 1 minuto e 5 decimi, sposta al largo Barba Blu che trova un po' di problemi nella mossa. Lo tiene al volo Antonio Di Nardo, che lo lancia ora con decisione quando siamo al completamento del primo chilometro, passato in 1:16,2 dal leader Buzz Stecca, che è in vantaggio nei confronti di Butterfly Horse. Sta arrivando però Barba Blu a destra. In terza ruota anche Betta Indal, che rifà il gruppo quando siamo a un giro dalla conclusione, frazione in 14,1 secca davanti alle tribune. Buzz Stecca che è in vantaggio e cerca di scappare, Barba Blu che lo bracca, galoppa Buzz Stecca che così lascia al comando Barba Blu nei confronti di Butterfly Horse. Ancora Benjamin Bru, la curva passata in 14,5, galoppa anche Betta Indal. In quarta posizione sempre Bacco Bacciò, lo scoperto con in schiena Benny Trio. Cercano di farsi vedere anche dalle retrovie con la mossa in mezzo alla pista di Brigitte GSO, che è ancora distante ma progredisce. La dritta opposta ai tribune passata in 14,9 da Barba Blu, che ha preso un paio di margini nei confronti di Butterfly Horse, di Benjamin Bru, quindi Battisti Griff che cerca di venire a fare l'arrivo in anticipo su Brigitte GSO. L'ultima curva con Barba Blu che ha preso margine importante a 200 dalla conclusione, deve solo amministrare nei confronti di Butterfly Horse, di Benjamin Bru che si aggancia con Battisti Griff. In mezzo alla pista c'è Brigitte GSO che fa l'arrivo e fa il secondo. Intanto Barba Blu ha chiuso la partita nei confronti di Brigitte GSO, di Butterfly Horse, Benny Trio, Benjamin Bru, ancora Bizzante Bar e Buena Suerte B. 1:14,6 2000 metri il successo di Barba Blu, Antonio Di Nardo, Gennaro Casillo per la scuderia Rififi, che è proprietaria del figlio di Exploit CAF, che porta a casa il successo nei confronti di Brigitte GSO, che stracorre gli ultimi 600 metri e vola a prendere il secondo posto, mentre per il terzo andiamo a rivedere scorrendo nelle immagini l'1 della postata Butterfly Horse. Al quarto in mezzo alla pista c'è Benny Trio che va in fotografia con Benjamin Bru, da rivedere perché c'è stato un agganciamento in retta arriva, ha sbagliato Battisti Griff. Benjamin Bru a prima impressione sembrava non aver sbagliato, ma ovviamente è da andare a rivedere, mentre per il quarto posto c'è foto anche parecchio stretta. Ovviamente aspettiamo il verdetto della giuria, andiamo un attimo a riepilogare i numeri mentre rivediamo che Benjamin Bru probabilmente, anzi sicuramente ha sbagliato. Nel replay si vede chiaramente, lasciando così Benny Trio al quarto senza foto e al quinto il 5 di Bizzante Bar. Il successo di Barba Blu, Antonio Di Nardo, Gennaro Casillo, la scuderia Rififi.